sound. Women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's home. Unlike my Jewelry, that's always on. I know the storm is coming. My pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on. And popping the knock, cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot, cause we ballin'. It's platinum Patron every hour. Look, mama, ow, you just like the flowers. Girl, you the truth with all that goodie power. You spin my head right round, right round. When you go down, when you go down now. Spin my head right round, when you go down, when you go down. From the top of the pole, I want to go down. She got me throwing my money around. Ain't nothing more beautiful to be found. It's going down. From the top of the pole, I want to go down. She got me throwing my money around. Ain't nothing more beautiful to be found. Charlie must know I'm the man. My money love her like the number one fan. Don't open my mouth, let her talk to my fans. My Benjamin Franklin's. A couple of grands, I got rubber bands. My paper plane's making a dance. Get dirty, y'all like that's part of my. We building castles that's made out of. She's amazing, a fire blazing, hotter than Cajun. Girl, won't you move a little closer? Time to get paid, it's maximum wage. That body belong on a poster. I'm in the days, that bottom is waving at me like, damn it, I know you. You run the show like a gun out of holster. Tell me whatever and I'll be your gopher. You spin my head right round when you go down, when you go down. Buonasera, buonasera. Buonasera. Buonasera da Martina e Carlo. Per quest'anno abbiamo Correva l'anno 2009. Vi abbiamo voluto salutare con questo pezzo fantastico che io adoro, Ride Round di Florida, che è stato colonna sonora nel 2009 di uno splendido film. Ora vabbè, splendido, non esageriamo, però no, di un ma da film, riguardare diverse volte sicuramente, sì, come abbiamo fatto noi 15-16 volte, no? Mi sembrano sufficienti, sì. E parliamo di Una notte da leoni. E poi volevamo darvi un po' di carica in questo lunedì, e sì, lunedì, certo, in questo martedì. Martina, sono rimasta ieri, quindi lunedì, come potete vedere sono molto carica. Troppo. Salutiamo in regia Daniele Bronzi, come sempre. E lo ringraziamo ancora prima di incominciare. Benissimo, quindi abbiamo detto appunto che per questo martedì correrà l'anno 2009. Dunque, 2009, quindi anche questo è un anno ricco di avvenimenti. Ma volevo aggiungere qualcosa al brano di Florida che hai messo te, perché in realtà quest'album, questo brano è stato ripreso da una vecchia canzone di un gruppo che si chiamava Dead or Alive. Si diceva prima con Daniele un po' inquietanti come gruppo, io non me li ricordo, ma scenograficamente parlando, insomma, diciamo così, che era un brano che si chiamava You Spin Me Around, comunque ripreso benissimo dai Florida, fatto e usato bene per uno dei brani della notte da leoni, se non erro, era una bellissima colonna sonora, questo era uno dei tanti. Comunque, banda alle ciance, andiamo avanti e partiamo anche ancora con un po' di ritmo. Sicuramente tutti avrete sentito parlare di un DJ che si chiama David Guetta. Detto così, si chiama David Guetta, no? David Guetta era un giornalista, se non erro, è un giornalista, ecco, allora un po' di distinzione. Anche lui è quello che fa le telefonate della Fiorentina. Esatto. Quindi era per non confonderlo, visto che David Guetta è francese, lo diciamo alla francese. Giusto. Dunque, ha pubblicato un album il 21 aprile 2009. La canzone è stata concepita quando Guetta praticamente ha suonato la versione strumentale in uno dei suoi DJ set. A questo punto l'attenzione, cioè Kelly Rowland è stata attratta da questa versione di David Guetta. Kelly Rowland la ricorderete con le Destiny Child insieme a Beyoncé, ecco, era una del trio, e gli è piaciuta particolarmente questa versione del brano, e che è diventato poi nell'arco del 2009 un hit. Quindi io direi di ascoltarlo immediatamente, lui è David Guetta con When Love Takes Over. It's complicated, it always is, that's just the way it goes. Feels like I waited so long for this, I wonder if it shows. Head underwater, now I can't breathe. It never felt so good.
feel it coming over me. I wouldn't stop it if I could. Well, love takes over. Yeah. You know you can't deny. Well, love takes over. Yeah. Cause something's here tonight. Give me a reason. I gotta know. Do you feel it too? Here on overload, and this time I blame you. Mm-hmm. Looking out for you to hold my hand, it feels like I could fall. I mean, right. Love Takes Over, quindi era David Guetta, e voglio raccontare un piccolo aneddoto a proposito di lui e di Madonna. Dunque, loro si sono incontrati per caso un giorno in un bar, si sono, ovviamente Madonna era già molto conosciuta, lui era quasi all'apice della sua carriera, e Madonna ha deciso di collaborare con lui per un brano successivo. E gli accordi erano già tutti belli e fatti, per cui lui contentissimo, un'opportunità unica, quando Madonna improvvisamente, mentre una tavola, gli chiede: ma tu di che segno sei? E lui: Scorpione. No, allora no, non si può assolutamente lavorare insieme. Ed è verissimo. Bella storia, ogni tanto mio papà mi regala delle gioie così. Mi per cui David Guetta non è riuscito ad avere questa collaborazione, purtroppo, perché lo Scorpione, a quanto pare, con Madonna non va assolutamente d'accordo. Quindi te saresti fregato. Io sono stato già fregato ai miei tempi, quindi certo, non ho più certo. Chance. Immagino. Comunque volevo dire che si sente che i primi due brani li ho scelti io, così siamo in discoteca anche stasera. Vi volevo ricordare che oltre che seguirci sul canale di Florence International Radio, ci potete seguire anche in diretta YouTube, e se ci seguite in diretta YouTube potrete vedere anche come sono a contrasto con lo sfondo bianco di questa settimana, perché Daniele mi aveva detto la scorsa settimana: Martina, ti sei vestita di nero, lo sfondo è nero, mi raccomando la prossima settimana vestiti di bianco. Giustamente io mi sono vestita di bianco e lui mi ha piazzato lo sfondo bianco dietro. Ma tanto c'hai talmente tanti capelli che esatto, non si nota neanche. Per fortuna si vedono non solo si i nota capelli. Neanche. Ecco, via, dai. Andiamo avanti. Andiamo avanti con un altro singolo uscito nel 2009 come primo estratto della raccolta Smashes and Trashes, e parliamo di Because of You degli Skunk Anansie, un brano molto grintoso e allo stesso tempo toccante, pieno di dolore e di rabbia, perché appunto parla della fine di una storia di amore, no? Sì. E la storia più vecchia del mondo è che la ragione, insomma il torto, quello che vogliamo, è d'ambo le parti. Esatto, sta un po' nel mezzo, no? Sì. Invece gli Skunk Anansie in questo brano decidono di abbandonare completamente il politically correct e dire proprio la verità e dire no, la colpa è tua. La colpa è tua, è proprio tua. E quindi ce lo andiamo ad ascoltare, Because of You.
Cause of you, the tears dead in my eyes, we're freezing till I'm blind. The ice, the gift from you. Because of you, the scratches on my face will never be erased by someone else's warmth. Because of you, boys will always say, the bitch is back again. So none of you are safe. Because of you, the winter feeds my heart, while summer blows and burns my disappearing youth. My love is done. Let me feel again. Because I'm Because of You, quindi erano gli Skunk Anansie con la loro leader Skin, un personaggio incredibile, anche questo brano, un riff incredibile. Tra l'altro Skunk, la Skin ha collaborato insieme a un gruppo italiano, i Marlin Coons, qualche anno fa, diversi anni fa, e hanno insieme ricantato, riarrangiato Here Comes the Sun, The Beatles. Questa non la sapevi? No, ovviamente no. No, però io me ne giovo di queste perle, cioè, ma non sono proprio perle, diciamo, sono cosine così che ogni tanto uno va a cercare per il gusto anche di raccontarle, perché al di là del personaggio che mette, di quello che appare, poi alle spalle ci sono sempre tantissime storie. Comunque lasciamo la parola a Martina per questo 2009.
la sua puntata praticamente, per cui... No, non è vero, guarda, in realtà nel 2009 ero già grandicella, ero già grandicella, e adesso Daniele ti racconto un aneddoto interessante, perché visto che conosci anche la Hicca, lo dovrai sapere, io e la Hicca ci siamo conosciute proprio nel 2009, il primo giorno di università. Ah, però, capito? Esattamente, ci siamo conosciute nel 2009 e lei mi disse: ciao, la prima lezione, ciao, sono Chiara, ma puoi chiamarmi Hicca? Al volo. Come i bambini alle elementari. Da quel giorno inseparabili all'università, una cosa super carina è che ci siamo anche laureate lo stesso giorno. Ah. Quindi abbiamo dato tutti gli esami insieme, cioè è proprio amore, è proprio amore. Ed è proprio amore, quindi per questo motivo abbiamo deciso di inserire questa canzone nel 2009, perché è un po' la nostra canzone. E per l'esattezza stiamo parlando di Lady Gaga e questo singolo pubblicato ad ottobre del 2009, che è poi diventato uno assolutamente dei brani più famosi della cantante e una hit a livello mondiale. Che sì, tra l'altro lei è nata in contrapposizione a Madonna, praticamente. Esatto. per me è un po' la nuova Madonna. Anche se poi nel tempo si è evoluta, a me piace tantissimo Lady Gaga, ve lo confesso. È veramente, veramente brava, una grandissima voce. Il pezzo che vi vogliamo far sentire è sicuramente uno dei miei preferiti e addirittura vi do queste piccole curiosità su questo brano. Il motivo iniziale è una trasposizione del tema della fuga in si minore di Bach. Pensa un po', vedi, ogni tanto anch'io ti regalo delle gioie, infatti, ti dico delle cose che non sai. Questo non lo sapevo assolutamente. E addirittura è stato utilizzato durante la Paris Fashion Week come base per la presentazione della collezione di Alexander McQueen. Comunque ho smesso di stressare, anche se, no, voglio dire anche un'altra cosa in realtà, che in alcuni versi fa addirittura riferimento a delle pellicole di Hitchcock. Poi la smetto, ve lo faccio sentire, perché anche questa è una canzone che spacca. Lady Gaga, Bad Romance. Oh, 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 oh. Roma, Roma, ma, Gaga, ooh la la, what's your bad romance? Para, Roma, Roma, ma, Gaga, ooh la la, what's your bad romance? I want your ugly, I want your disease, I want your everything as long as it's free, I want your love. Drama, the touch of your hand, hey! I want your leather study kiss in the sand. I want your love, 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 love. I want your love. You know that I want you, and you know that I need you. I want that fire. Psycho, your vertigo stick. While you and Mara window, baby, is sick. I want your love. Love, love, love. I want your love. Love, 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 love. Your love. You know that I want you. Cause I'm a free bitch, baby. I want that fire. I'm
that bitch crazy. Walk, walk, fashion, baby, work it, move that bitch crazy. Walk, walk, fashion, baby, work it, move that bitch crazy. Walk, walk, passion, baby, work it, I'm a free bitch, baby. I want your love and I want your revenge. I want your love, I wanna be friends. Je t'en amour et je veux t'en revanche. Je donne amour, I don't wanna be friends. No, I don't wanna be friends. I wanna be friends. Watch your boy alone. Watch your boy alone. I want your love and I want your revenge. You make a right. Oh la la, what's your bedroom romance? Questa era per la mia amica, che so che ha apprezzato. Questo era anche l'anno di Poker Face, lo stesso anno. Sì, certo. Mamma, certo. Poker, ho capito. Era bellina anche Poker Face, però questa ha troppo. Io vorrei fare una domanda perché a Daniele. L'ultimo film interpretato da Lady Gaga? A saperlo, ecco, H. Esattamente, era questo tutte, il film. Tutte le volte ci deve fare una domanda così a caso che non sappiamo la risposta per fare una bella figura. No, io in realtà lo chiedevo perché non lo so neanche io. Mi ricordo che la canzone faceva Shallow, Shallow. Però il film non mi ricordo come si chiama. L'attore che ti piace tanto? Bradley Cooper. Ecco. Questo me lo ricordo benissimo. L'ultima volta sono stato al cinema, io c'era anche ora i tirannosauri, ve lo dico. Sì, oh, porca sì. Allora. Nemmeno in bianco, cioè, c'era in bianco e nero, però con la manovella. Bello, però aveva il suo fascino anche quello. Dai. Bradley Cooper. Bradley. Vabbè, passiamo a qualcos'altro, a qualcosa di molto, molto, molto diverso, che ci ricorda tra l'altro un evento molto, molto, molto diverso. Purtroppo nel 2009, come tutti ricorderete, c'è stato quel terribile terremoto in Abruzzo, che ha sconvolto la vita di tantissime persone e continua comunque a sconvolgerla. Perché purtroppo tutte queste questi eventi catastrofici non, negli anni non trovano mai la soluzione, cioè nessuno si preoccupa di trovare la soluzione definitiva al problema. Per cui questa povera gente vive ancora, sì, qualcosina è stata fatta, ma vive ancora nel più completo disagio e affronterà un altro inverno nel più completo disagio. E sappiamo tutti a chi dover dire grazie e comunque non facciamo politica ma facciamo musica. Quell'anno qualcuno si è mosso per riuscire a dare un contributo a questa gente, ognuno ovviamente si muove con i propri mezzi, e quell'anno qualcuno come Mauro Pagani, che è stato per tantissimi anni uno dei componenti principali della PFM, insieme ad altri artisti italiani fra i quali Ligabue, Zucchero, Giovanotti, Giuliano Sangiorgi e Denegramaro, e insieme ad altri, complessivamente erano 56 artisti, ha deciso di regalare un brano, tra l'altro scritto da lui nel 2003, che in qualche modo, con la quale vendita ha cercato di ricavare dei proventi. In realtà ci è riuscito perfettamente, ci sono riusciti perfettamente, sono arrivati a una cifra di circa 1,2 milioni di euro, che è stata, leggevo oggi, bloccata, non so per quale recondito motivo, e so che poi è arrivata a distanza di tanto tempo, insomma, il solito discorso burocratico classico del nostro paese. Loro si chiamavano gli Artisti Uniti per l'Abruzzo, il brano che ci andiamo ad ascoltare si intitola Domani. Tra le nuvole e i sassi passano i sogni di tutti, passa il sole al mattino senza mai tardare. Dove sarò domani?
dove sarò. Tra le nuvole e il mare c'è una stazione di posto, uno straccio di stelle messa lì a consolare sul sentiero infinito del maestrale. Day by day, lo so che si passa il confine e di nuovo la vita sembra fatta per te e comincia domani. Domani è già qui, domani è già qui. Estraggo un foglio nella risma nascosto, scrivo non riesco forse perché il sisma m'ha scosso. Ogni vita che salvi, ogni pietra che poggi, fa pensare a domani, ma puoi farlo solo oggi. E la vita, si fa grande così, e comincia domani. Tra le nuvole e il mare, si può fare di fare, con un po' di fortuna si può dimenticare dove sarò domani, dove sarò. Tra le nuvole e il mare passano i sogni di tutti, passa il sole ogni giorno senza mai tardare. Dove sarò domani? Dove sarò? Tra le nuvole e il mare c'è una stazione di posta, uno straccio di stella messa lì a consolare sul sentiero infinito del maestrale. Day by day. Vi abbiamo voluto far sentire anche un pezzettino dell'originale di sì, Mauro per Pagani. Deprimerci un po', insomma. Esattamente, però dovevamo metterla, era doveroso metterla ricordare quello che è successo nel 2009, sì, certo, dell'Aquila, certo. Andava ricordato. Vorrei dire una cosa un po' smielosa, no? Che è quello un po' che è per me la musica, che alla fine comunque ti salva sempre in tutte le situazioni, avere una colonna sonora nella propria vita. Ma sai, hai detto una cosa molto giusta, io credo che chiunque di noi abbia una colonna sonora, c'è sempre qualcosa legato alla musica che ti ricorda un periodo, un anno, un evento. La musica è vita sostanzialmente, la musica è quella che ci consente nei momenti peggiori sia di tirarci su, sia magari di ricordare in maniera un po' personale qualcosa di particolare. Comunque va bene, dicevamo questo tributo era dovuto, abbiamo abbassato un po' la soglia della, come dire, sì, il livello sì, un attimino si è non abbassato, il livello ma musicale adesso, per carità, senza nulla togliere gli artisti per l'Abruzzo, no ma adesso tanto passiamo a cose molto più assolutamente torniamo con un gruppo che è assolutamente un gruppo senza tempo, mio babbo mi ha fatto un gesto mentre parlavo, non ho capito però... No, perché eri riuscita a non dire assolutamente, ha detto due volte. Ah, ok, invece l'ho detto, vabbè, no, mi sono fregata anche questa siamo volta. Sono cattivo. Insomma, nel 2009 è uscito l'album in studio dei Muse, The Resistance, e noi volevamo farvi ascoltare un singolo molto molto bello, molto molto rock. Un brano
tosto, devo dire, in cui appunto si sente tanto quello, no, che abbiamo sempre detto anche nelle scorse puntate, chi fa veramente musica, perché il basso e la batteria si sentono tantissimo, lasciano spazio anche alla chitarra, e tutto questo va a creare un fiume di energia infinito. E che poi, quindi, e questo sintetizzando, è rock. E questi, va bene, e questi dicono sono, una sono, parola sola le cose. No, per me, questo è il mio concetto. E secondo me questi gruppi, scusa se ti ho tolto la parola, vai. Questi gruppi tipo Muse o tutta la loro o chi per loro, sono quelli che nel concerto dal vivo trasmettono energia pura, e sono i gruppi da assolutamente da andare a vedere. Quindi ci ascoltiamo Uprising. In Bloomopia, transmissions will resume. I try to push, try to keep us all down, down, and hope that we will never see the truth around. Another promise, another seed, another a package like to keep us trapped in greed. All a green belts wrapped around our minds, an endless red tape to keep the truth confined. Control us.
ed era Uprising dei Muse. Bellissimo, bellissimo pezzo. Vi volevo ricordare che ci potete come sempre chiamare in diretta allo 055 2477 985 e consigliarci l'anno per la prossima settimana. E vi ricordo anche, visto che vi sto dicendo questa cosa, che dalla prossima settimana saremo in onda invece che il martedì, il giovedì dalle 7 alle 8 e poi potete sempre risentirci in replica il venerdì alle 3. Detto questo, non ti faccio parlare stasera, ma parlo direi solo io. Dalle 19 alle 20 più che dalle 7 alle 8, dalle perché si preoccupano. Vabbè, ti devo far parlare per le nostre centinaia di migliaia di ascoltatori. Esatto, esatto, che salutiamo tutti, sappiamo che ci state seguendo. E volevo dire anche un'altra cosa, cioè il 2009 secondo me è stato un anno, ora lo dico, in realtà siamo a Firenze, una radio fiorentina e tutto quanto, quindi non è che tutti avranno sto trauma, però so che mio babbo ha avuto un grosso trauma, perché il 2009 è stato, me lo so segnato, aspetta. Ho avuto un trauma? Sì, è stato. Non me ne sono accorto. Secondo me sì, perché è stato l'anno dell'addio al calcio di Maldini. Ah, e mio babbo e mio babbo è uno schifoso, lo dico a bassa voce, tifoso milanista. No, queste cose non, quindi, si dicono, perdiamo spettatori. Quindi sicuramente è stato un anno traumatico. Allora, però, allora, visto che stiamo parlando di calcio, devo dire che io da piccolo avevo un unico idolo, perché ho giocato anche io al calcio, che si chiamava Giancarlo Antonioni. E quindi, che giocava nella Fiorentina? No. Eccoci, lei è puro sangue, da dire. Giocava con la Fiorentina, questa è stata una bestemmia. Lo sapete io. Chiamate martedì, 118 perché è regia il bronzo è svenuto. Lo sapete, io tutti martedì devo dire una stronzata e anche per questo martedì l'ho detta e siamo a posto. Comunque, a mia discolpa, devo dire, ovviamente sì, sono tifoso da millenni di questa squadra, ma simpatizzo ovviamente per la Fiorentina e Antonioni è stato un mio idolo indiscusso. Certo, si sta arrampicando sugli specchi. No, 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 assolutamente detto, no. Dico l'assoluta... Stanno calando gli ascolti. No, dico l'assoluta verità. Antonioni appartiene, diciamo che abbiamo la stessa età, quindi appartiene anche al mio periodo, per cui devo dire che per me è stato sempre, è stato un grandissimo calciatore. Ha fatto la storia della Fiorentina. Comunque, dopo questa digressione, andiamo avanti con la musica e parliamo di un gruppo statunitense che si chiama Killers, anzi, al plurale. Hanno pubblicato nel 2009 quest'album che si chiama Day and Age, con una canzone che si pone una domanda: siamo umani o siamo ballerini? Allora, vi leggo una cosa testualmente, perché può sembrare banale, in realtà è un tema, diciamo, sentito tantissime volte, però visto che siamo qui, sentiamo le parole, non tanto le parole, il significato di questo brano, cosa volesse dire, insomma. Allora, avete presenti i ballerini? No? Seguono passi scritti da altri, componendo immagini bellissime se sono bravi, sono quasi commoventi, ma stanno recitando una parte. Chiediti, ti dice questa canzone, se stai vivendo per diventare una persona migliore o se stai recitando uno spettacolo per gli altri, se i tuoi passi sono pensati o se stai seguendo uno schema. Ecco, questa è sempre la solita storia, la solita diatriba tra chi vive la vita nel miglior modo possibile essendo se stesso e chi invece interpreta dei ruoli delle parti. Se ne incontrano tante di persone così. E tutto questo è stato riassunto in un brano dei Killers che si chiama Human. I did my best to notice when the call came down the line. Up to the platform of surrender, I was brought but I was kind. And sometimes I get nervous when I see an open door. Close your eyes, clear your heart. Cut the cord. Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. My hands are cold. And I'm on my knees looking for the answer. Are we human? Or are we dancer? We'll be right back.
respects to grace and virtue. Send my condolences to good. Give my regards to soul and romance. They always did the best they could. And so long to devotion. You taught me everything I know. Wave goodbye, wish me well. You gotta let me go. Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. My hands are cold. And I'm on my knees looking for the answer. Are we human? Or are we dancer? Will your system be alright when you dream of home tonight? There is no message we're receiving. Let me know, is your heart still beating? Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. My hands are cold. And I'm on my knees looking for the answer. You've got to let me know. Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. My hands are cold. And I'm on my knees looking for the answer. Are we human? Or are we dancer? Are we human, or are we dancer? Are we human, or are we dancer? Are we human? Ecco, era questo l'interrogativo che si ponevano i Killers, cioè siamo in mano, in balia degli altri, oppure siamo noi stessi in determinate circostanze. Un brano bellissimo che mi ricorda, ecco, vedi, appunto, parlando di ricordi, il 2009 in maniera particolare. E niente, andiamo avanti perché c'è da ascoltare ancora qualcosina di interessante. Molto interessante. E l'ho annunciato la ballo, perché questa è la ballo. Adesso Barbara, ci andiamo a sentire un pezzo, sì, preoccupati, di un rapper e cantante statunitense ma di origine cubana, sì, ovvero che ha un nome molto statunitense perché ha deciso di chiamarsi Pitbull, ma in realtà si chiama Armando Cristian Perez. Quindi voglio dire, beh, dire giustamente, un riassuntino, quasi scelgo di chiamarmi Pitbull, che è un po' piuttosto, sì. Tra l'altro questo pezzo è stato composto usando come brano strumentale in realtà la base di un DJ italiano famosissimo, tra l'altro, ovvero Nicola Fasano. Ha avuto tantissimo successo ed è stato uno dei singoli più venduti anche fuori dagli Stati, sì, Uniti. Tra l'altro lui è anche famoso, primo, per essere circondato, se c'è più circondato nei video, nei brani, da tantissime belle donne. Ha fatto anche un brano con la bellissima, non lo so, però te volevo dire, e ci credo che è circondato da bellissime donne, che sempre le paga, non è che vanno lì, no, così. Lei non l'ha, lei non l'ha pagato, non lo pagato, so ve lo dico dopo chi è. Non so chi è, comunque ci andiamo a sentire e ballare, ballate tutti, ai Noi Uomini di Pitbull. Mr. 305 checking in for the remix. You know they had that 75 Street Brazil. Well, this year's gonna be called Gaiocho. Que hola, gata, que hola, omega. And this how we gonna do it. Dale! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. 1, 2, 3, 4, 1.
vete a que duele, guapa, yo te voy a poner gozar. Tú tienes la boca grande, dale, ponte a jugar. Go. One, two, three, four, uno, dos, tres. Stick to the track on my way to the top. Yeah. Pit got it locked from Goose to the Lock. Yeah. The R.I.P. a big in Parker that he's not, but damn he's hot. Label flop, but Pit won't stop. Got her in the cockpit playing with bits. Now watch me make a movie like Albert Hitchcock. Enjoy me. You want me? You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. Like a donkey with a monkey, look like King Kong. Welcome to the crib, real fast. That's what it is with the women down here. Shh. They don't play games, they off the chain. And they love to do everything and anything, anything. And they love to get it in, get it on all night long. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. Abbiamo ballato, abbiamo tutta. Fatto anche la coreografia e quindi... Daniele mi dà anche soddisfazione che mi fa tutti gli effettini di discoteca dietro. Io ormai lei non vede l'ora, ballo solo di esibirsi. Non vedi l'ora di esibirsi, di loro. Sì, già, sì, già da casa. Sì, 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 sì. Ma io sono contenta fare. Perché almeno in radio posso comunque parlare. La donna di cui ti parlavo prima era J-Lo. Ah, quindi non una qualunque. No. Ma vabbè, mai vabbè. Una qualunque, mai. Vabbè, perché Pitbull è Pitbull, quindi Pitbull. È giusto così. Allora, continua, vai pure avanti perché sono un gruppo che ti piace molto. Un gruppo che mi piace molto, sì. Piace dai, molto ora anche vi... a me, a dire la verità. Ma sì, ma chi è che non piacciono? Vi facciamo sentire un gruppo italiano. Un gruppo italiano però in realtà un sacco rock, perché sin dai primissimi album che hanno pubblicato loro sono sempre stati molto molto rock. Diciamo che in questo in particolare, che si chiama Eldorado, c'è una grossa contaminazione, soprattutto di lingue, addirittura dice che se ne contano quasi 10 sì. diverse, e anche di suoni ovviamente. E stiamo parlando dei Negrita. Scusate, sono un attimo affaticata perché ho ballato per 3 minuti e mezzo, però adesso arrivo. Io ho scelto perché c'è stato un sì. grosso dibattito su quale brano far sentire di questo album tra me e mio babbo, perché in realtà sarebbero tutti molto molto belli, sì, direi, però sì. A me questa mi piace particolarmente perché è una canzone d'amore ma travestita di rock and roll, e quindi ci andiamo a sentire dei Negrita, Ma la vida en Buenos Aires. Thank you.
pizarra osservando ne ho questo tango di ultima. Da Buenos Aires salsa e tocca tutte le città. Presto arriverà da te come pioggia senza nuvole. Lo sentirai giù in strada o da una radio in qualche bar. Bene qui nado corazon, non corras tanto por favor. Ma si sa che la routine non si sposa al rock and roll. Tu lo sai come appagarmi, tu lo sai come funziona. Sei grazie, sei regina, disturbi senza corona. Ma sei per sempre gira il mondo, sei o vado, vado a fondo. Ma la vita è Buenos Aires e domani lì da te. Sei per sempre gira il mondo, sei col cuore in giro tondo. Ma la vita è Buenos Aires, ma la vita è qui dolor. Da mamma perché gli hai una caramella, lacrima di perla, sapor di mela e di cannella. Questo tango reo è qui per me, questo tango sussio che me mata. Stavo come il primo giorno, il primo che tu amata. Raga come corazon, cacciate un poco por favor. Sai che sono un vagabundo, ma alla fine è un buon sabon. Sognatore un po' stordito, da sta vita per l'andura. Sei grazie, sei regina di storie senza corona. Sei per sempre giramundo, sei o vado, vado a fondo. Ma la vita è Buenos Aires e domani lì da te. Sei per sempre giramundo, sei col cuore in giro tondo. Ma la vita è Buenos Aires, ma la vita è dolor. Hey, lì da rimbo a cruzare il mare, mamma mia, sotto un cielo così stabile, che rida sopra un mondo così fragile, mi rida, con te un po' più facile. Per sempre gira il mondo, sei o parto vado a fondo. Ma la vita è Buenos Aires e domani lì da te. Sei per sempre gira il mondo, sei la testa in giro tondo. Ma la vita è Buenos Aires, ma la vita è dolore. Sei regna della canzone, sei desesperación. Mamma yo papà più quella pelata, escucha prima e lanza. This is a love song. This is a love song. Love song, love song, love. Benissimo, quindi erano i Negrita, Malavida in Buenos Aires, e lui era Pau. Si chiama Pau. Lo guardavo per dire, che ha detto? Pau, Pau. Il cantante Negrita, il nome abbreviato è Pau, perché si chiama Paolo e che poi c'è anche un cognome che non mi ricordo. Vabbè, allora vabbè, non fa niente, se vogliamo. Dunque, estate 2009, parecchi l'avranno ballata, l'avranno cantata, sì. Sarà entrata sicuramente nelle vene, nel sangue. Confermo. Ecco, meno male che c'è che conferma, è stata in testa Billboard Hot 100 per 15 settimane, è un brano tra l'altro prodotto da David Guetta, e io vi dico solo due componenti del gruppo, Will I Am e Fergie, loro sono i Black Eyed Peas. We'll be right back.
got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Tonight's the night. Let's live it up. I got my money. Let's spin it up. Go out and smash it. Like, oh my God. Jump out that sofa. Let's kick it off. I know that we'll have a ball if we get down and go out and just lose it all. I feel stressed out, I won't let it go. Let's go way out, face down, losing all control. Fill up my cup, mazel tov. Look at her dancing, just take it off. Let's paint the town, we'll shut it down. Let's burn the roof, and then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it. Let's live it up and do it, and do it, and do it, do it, do it. Let's do it, let's do it, let's do it, cause I got a feeling. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Tonight's the night. Hey, let's live it up. Let's live it up. I got my money. Hey, let's spin it up. Let's spin it up. Go out and smash, smash it. Like, oh my God. Like, oh my God. Jump out that sofa. Come on. Let's kick it off. Fill up my cup. Drink. Mazel tov. Look at her dancing. Move it, move it. Just take it off. Let's paint the town. Paint the town. We'll shut it down. Shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And do it. And do it. Let's live it up and do it. And do it. And do it. Do it. Do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Do it. Do it. Do it. Here we come. Here we go. We gotta rock, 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 rock. Easy come, easy go. Now we on top. Feel the shot. Body rock. Rockin' don't stop. Round and round. Up and down. Around the clock. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Saturday to Sunday. Keep with us. You know what we say, say. Party every day. Party every day. And I'm feeling. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Ci avete beccato mentre cantavamo. Porca miseria. Comunque loro erano i Black Eyed Peas con I Got a Feeling. Mi sembrava giusto rendere omaggio a questo brano che ha spopolato nel mondo. Assolutamente. E purtroppo anche questo martedì, lo devo dire sempre, siamo arrivati alla fine, quest'ora è passata, a me mi dispiace un sacco. Vabbè, vi ricordo che ci potete riascoltare venerdì alle 15 in replica e che per la prossima settimana ci vediamo giovedì alle 19. Ringraziamo Daniele Bronzi in regia. Preziosissimo, come sempre. Vi assolutamente, ho ridetto assolutamente, vabbè. Vogliamo ricordare ovviamente un ultimo evento per il 2009 e salutarvi
con un pezzo di questa artista, perché in quest'anno ci ha lasciato il re del pop, un cantautore, ballerino, compositore, produttore, io penso il più grande in assoluto, perché appunto ci ha lasciato Michael Jackson. Quindi noi vi salutiamo con un pezzo che non è del 2009, ma in onore a Michael Jackson vi lasciamo con Thriller. Buona serata a tutti, arrivederci alla prossima, alla prossima settimana. It's close to midnight. Something evil's lurking in the dark. Under the moonlight, you see a sight that almost stops your heart. You try to scream, but terror takes the sound before you make it. You start to freeze as someone looks you right between the eyes. You're paralyzed, 'cause this is thriller night, and no one's gonna save you from the beast about to strike. You know it's thriller night. You're fighting for your life inside a killer thriller. You hear the door slam, realize there's nowhere left to run. You feel the cold, I wonder if you ever see the sun. You close your eyes and hope that this is just imagination, girl. But all the while, you hear a creature creeping up behind. You're out of sight. There ain't no second chance to get the thing with the 40 eyes, girl. You're fighting for your life inside of killer. Like creatures gone and the dead start to walk in their masquerade. There's no escaping the jaws of the alien this time. They're about to get you. The demons closer in on every side. They will possess you unless you change that number on the dial. And now is the time for you and I to cuddle close together. Yeah. All through the night, I'll save you from the terror on the screen. I'll make you see that this is thriller night, 'cause I can feel the moment when it goes through the dead right. So let me hold you tight and share up together. Across the land, the midnight hour is close at hand. Creatures crawl in search of blood to terrorize your neighborhood. And whosoever shall be found without the soul for getting down must stand and face the hounds of hell and rot inside a corpse's shell. I'm gonna do it tonight. Ooh, I'm gonna do it tonight. Oh, no, I'm gonna do it tonight. Ooh, I'm gonna do it tonight. Oh, no, do it tonight. The
solar stenches in the air, the funk of 40,000 years, and grisly goons from every tomb are closing in to seal your doom. And though you fight to stay alive, your body starts to shiver, for no immortal can resist the evil of the fun.